A Fraiano, Positano sullo sfondo, la baia di Positano, l'isola degli Galli, la chiesa di San Gennaro. Adesso scendiamo sulla spiaggia, questa è una strada via Masa. Questa è un incrocio, la via Masa e via San Nicola, e questa è via San Nicola. Un altro incrocio. E guardate lo spettacolo. Questa è una strada e queste sono abitazioni private. La mattina questi quando si svegliano aprono le finestre e vedono il paradiso terrestre. E' l'isola degli Galli. Questa è un incrocio. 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 vedete che spiagione però il posto è bello piccolo ma bello vabbè raga fa come deciso Grazie. Questa è la spiaggetta di Friano. E questo è tutto per gli amici di YouTube.